Teatro Bracco di Napoli, qui una commedia divertentissima, famiglia micidiale. Conosciamo subito questi vicini che si fanno un po' troppi dispetti. Di che si tratta? Questa è una guerra tra due famiglie, Moscetti e Longobardi. Noi siamo i Moscetti, di fronte ci sono i Longobardi. È una vecchia guerra familiare che parte dal nonno, interpretato da Gianni Ferreri, poi c'è mia moglie Beatrice Fazzi e c'è la sorella Angelina Alessandra Merico. Lo spettacolo è scritto da Alessandra Merico, lo spettacolo molto divertente. L'invidia nasce dalle luminarie di Natale. È il primissimo dispetto da cui è partita tutta questa competizione tra le due famiglie, perché il nonno Anselmo ha un conflitto con come si chiama? Longobardi, che lavorava con me alle Ferrovie dello Stato, che è sempre stato un grande farabutto. Questo è il tormentone dello spettacolo. È cominciata con me anni fa, che mi ha sottratto la fidanzata, insomma, e da lì è nata questa guerra fra queste due famiglie. Poi in più c'è tutto l'aspetto sociale della situazione, quindi i social, la presenza in TV, delle altre cose, e da qui nasce questa guerra fra queste due famiglie. L'autrice della commedia, facciamo una domanda rivolta anche a questi brillantissimi attori. Non si ha un po' di tensione quando si ha l'autore sul palco ogni sera? No, No? Tu che perché, tipo di autrice sei? ecco, io faccio una drammaturgia scenica, cioè io una volta che ho scritto il plot e la trama, dopo cerco assolutamente di mettere, diciamo, in bocca, si dice, le battute agli attori, cioè nel senso che molte gag, molte trovate nascono in prova. Nascono in prova. Sì, Qual è rubo. la scena più divertente? La scena più divertente Sulla carta è quella che è diventata invece più divertente con il pubblico, perché cambia poi magari intanto dalle piazze. Allora, diciamo che succede una cosa che posso dirlo perché c'è scritto anche nella sinossi, che nella famiglia dei vicini accade un omicidio, muore la suocera Elvira, e da questo omicidio loro iniziano a diventare famosi perché la TV del dolore, le televisioni iniziano a intervistare tutti e noi diventiamo invidiosi di questo successo. E quindi è questa vi la inventerete competizione qualcosa che sì, si scoprirà sì. poi per gli spettatori che seguiranno lo spettacolo. Esatto. Per diventare a nostra volta, insomma, anche Sì. noi famosi. Famosi. Sì, esatto, questa rivalità, questa parte anche che ha a che fare con i social è molto divertente perché è molto attuale. È molto attuale, certo. Perché ci sono io, Giorgia, la moglie di Saverio, che sono proprio ancora fissata. Io vorrei diventare famosa. La mia ambizione massima è fare la meteorina in TV, ma ho una cinquantina d'anni e me li porto tutti, e quindi la mia rivalità anche con la mia vicina, perché lei va in viaggio a Capodanno nel Wyoming, mentre mio marito mi porta o a Ovindoli o a Campitello Matese. Che cosa c'è di voi in questi personaggi? Raccontateci un po', che cosa ci avete messo di vostro nella psicologia dei personaggi? Io voglio diventare famosa. Beh, E già ho lo sei, 50 è già famosa. E ho È già- 53 anni, lo dichiaro, però non mi sento ridicola a voler ancora inseguire questo sogno. Tu? Io volevo diventare una TikToker, ci sto provando. No, nel senso che anche la questione dei social, insomma, dell'invidia, delle gelosie è una cosa molto attuale. L'invidia, un pochino di invidia ce l'abbiamo tutti, quindi questo è per questo forse che c'è, no? Il pubblico si riconosce. Certo. Io invece mi sono riconfrontato con un personaggio che ho affrontato tantissimi anni fa, cioè il vecchio, il nonno, però ero giovane, quindi c'era tutta una preparazione, un trucco. Adesso si risparmia un po' Adesso meno, si dici risparmia tu. su delle cose, non solo, ma l'ho affrontato proprio con una consapevolezza diversa rispetto a quando ero ragazzo. Sono una vittima delle donne, vita. della famiglia, quindi sto in mezzo a tutti questi fuochi, queste cose che mi accadono, però diciamo che è il personaggio classico della farsa, della commedia, il mamo classico che sta in mezzo ai guai e fa molto ridere. Poi abbiamo comunque anche scene di farsa, perché a un certo punto ci sarà il presepe vivente, ci sono dei contributi video che di Canale 21, quindi è uno spettacolo pieno di cose, pieno di colpi di scena, pieno di risate, perché la gente ride. A proposito di risate, parliamo del pubblico. Esistono dei pubblici diversi, si dice, Sempre. a secondo delle piazze. È vero. No, ma Napoli non solo com'è? a secondo Napoli delle piazze. com'è come Ma non piazza? solo a secondo delle piazze, ma anche a secondo proprio delle serate. Delle serate. Ci sono delle sere in cui, per esempio, che ne so, il venerdì si ride tantissimo, tu dici, oh, è andata benissimo, sabato Sabato invece distruggiamo una tutto, e poi freddezza, invece una tu dici, ma com'è freddezza. possibile, ma che mi dà appuntamento? E come si fa
fa? è molto strano. Ok, come si fa in quei casi quando c'è il pubblico un po' freddino? Voi calibrate? Si cerca di Calibrate dare- le battute? Si cerca di lavorare sul ritmo più Sul che sulla ritmo? battuta per cercare di Vi tenere capita su, di dire, ma che sostenere. succede? Ma Sentiamo poi ci questo capita pubblico. pure che chiaramente ti rendi conto che più di questo non ce la fai più e quindi insomma, E in quel caso come fate? non dico abbandoni, ma insomma No, tu dai sempre il massimo, noi dietro ci incoraggiamo, però volevo dire una cosa a proposito delle piazze diverse. Io pensavo, perché mi hanno spaventato molto, che a Napoli il pubblico fosse freddo perché è un pubblico molto esigente. Sì. Devo dire che qui al Teatro Bracco ieri abbiamo avuto un'accoglienza strepitosa, è un pubblico caloroso, preparato, attento, che rideva bene, sembrava avessero studiato da pubblico. No, però- tutti quanti No, perché evidentemente Caterina ha anche De Santis. Fidelizzato. Caterina De Santis, che è la direttrice di questo teatro, lo ha fidelizzato, lo ha coltivato bene, per cui per noi massima soddisfazione. Forza Napoli. No, anche perché è vero che è una farsa, è vero Fai che è una corsi proprio di commedia, risate. però c'è proprio una storia da seguire, quindi nel senso che Forse questo aiuta. La aiuta scrittura se quando sei magari un pubblico che è abituato Di teatro. Sì, se sei abituato soltanto battuta, insomma, ovviamente come non dire, funziona perché non sono delle gag, è una funziona storia meno da perché devi seguire. quindi Sì, sì, è Eh, come se leggi Invece Topolino quindi o il se leggi un pubblico di romanzo. Napoli, ok, l'avete trovato preparato soprattutto al Blacco. Sì. Qual è il pubblico più difficile d'Italia? Vi è capitato? Il pubblico che è difficile da Posso conquistare? A me Dove? è capitato alcune piazze, dipende dallo spettacolo, alcune piazze hanno riso di più, con lo stesso spettacolo in un'altra piazza hanno riso di meno e magari dove ho fatto ridere tantissimo con uno spettacolo, magari lo spettacolo dopo hanno riso un po' di meno. No, Dov'è? Enzo lo sa, Enzo c'è l'unico paese d'Italia dove non ridono sulle battute di Enzo. Qual è? È il paese di Gianni Morandi, Monghidoro, lo voglio proprio dire perché abbiamo fatto vari spettacoli in estate, ma cose Un po' freddino, comicissime, un po' freddino. è un po', non so, Un po' forse stanno freddino, troppo in tirato. montagna, se forse in montagna noi, ridono noi siamo meno. andati d'estate e poi una volta ho fatto una replica a Gela e là veramente erano gelati il pubblico. Però poi dipende, come dice Gianni, dipende pure da quello che fai, magari l'anno prima vai con una cosa che piace di più, l'anno dopo con una cosa che piace di meno, ma noi siamo Ci esseri raccontate umani. adesso un dietro le quinte? È successo qualcosa di divertente durante lo spettacolo e voi avete dovuto un po' rattoppare, insomma, arrabattare? Ma questo accade pure in Sempre? scena, sempre. Magari Sempre. uno salta Per una esempio? ma il pubblico non se ne accorge di niente, ma magari uno salta una battuta oppure c'è un imprevisto. C'è un problema di lampo, noi ci dobbiamo cambiare alla velocità della luce ad un certo punto, noi due, e loro dovrebbero ritardare l'ingresso in scena per lo darci un po' di tempo. ritardiamo sempre. Non è vero, Non succede. ieri sono entrata col vestito mezzo aperto, tutto dietro con una cosa Dopo addosso un quarto d'ora che noi eravamo in No, ma scena, sai perché? cioè, Perché i vestiti sono difficili, ma tu puoi mettere un vestito con una zip qua dietro. Cioè, mettere la cosa più facile. Diciamo che la cosa più divertente è che sempre rischiamo di entrare in mutande. Ecco, questa è la cosa più divertente. E Ogni quindi più sera divertente, chissà. certo, quindi adesso il pubblico di dietro le quinte si incuriosisce. Invece la scena più difficile da interpretare di questo spettacolo per ogni personaggio qual è? Quella che magari vi ha creato un po' più di ansia, magari per il ritmo oppure per la comicità, per il partner, qual è? Allora, c'è la diretta che noi facciamo televisiva seduti sul divano, dove abbiamo proprio un meccanismo con un iPad che deve trasmettere in diretta. La forza di questo spettacolo è che a volte, anche se poi non si vede l'immagine qua sullo schermo, perché sarebbe come una diretta televisiva fatta con questo device, capita che salti il collegamento, lo spettacolo funziona lo stesso, ma per noi è veramente frustrante perché sappiamo che vengono amplificate le reazioni del pubblico dall'immagine ingrandita dietro di noi e questo non c'è, quindi e poi soprattutto tenere a bada nonno Anselmo che racconta come come avesse dei rapporti interpersonali con la signora Elvira e c'è tutto un equivoco tra una botta, i botti di Natale e una botta intesa in un altro senso, altro insomma una cosa che senso. però fa molto ridere, non è mai volgare. Quanto è importante quando si fa uno spettacolo essere in sintonia con l'altro attore, Assolutamente. perché abbiamo parlato anche dei momenti in cui magari c'è una battuta che può non È essere quello, è detta importante quello. e quindi è È importante. importante quello, Ci parlate di una l'ascolto. qualità dei vostri compagni di scena?
Perché vi siete scelti, avete accettato perché di lavorare con questo gruppo? No, magari ti hanno detto, No, guarda, ma c'è io questa non li cosa da volevo- fare. non li volevo proprio. Nemmeno io mi sono trovato in una combinazione perché un altro amico mi disse dai vieni fammi questo Fammi questa favore, cortesia. benissimo, e io mi sono trovato coinvolto piacevolmente, scherzo, con tutti quanti gli altri, e con alcuni avevo già lavorato, con altri no, ma comunque ci siamo divertiti moltissimo. Parliamo un po' di questi partner maschili sulla scena, come sono? Io ho pagato per lavorare con loro, io non prendo soldi, cioè io pago per stare con loro in scena, e quello che volevo dire anche prima rispetto al fatto che il pubblico si diverte o non si diverte, noi comunque ci divertiamo tantissimo. Forse tutte le questa sere. è una carta vincente Sì. dello spettacolo, Sì. no? Io avevo visto uno spettacolo messo in scena di cui era autrice Alessandra, ho visto che lavorava sempre con Enzo, li ho corteggiati, ho detto no, dobbiamo lavorare insieme, dobbiamo lavorare. Alla fine mi hanno fatto lavorare pure a me con loro, però ecco, io piuttosto che una caratteristica, un pregio, potrei dire il mio difetto principale è quello Qual che è? rompo le scatole perché guardo tutto quello che non Sei va. precisa. Nella Tutti i vita difetti proprio, E proprio quindi nella ad ogni vita. replica E anche- poi magari io tiri le rifaccio somme. l'albero, ogni volta, ogni piazza Ah, l'albero lo devo anche gli rifare io. oggetti scenici. Sì, e se mi rovinano un pacco di quelli che porto in scena mi arrabbio, dico qua ci sta la polvere, questo è ammaccato, il bambino non l'avete fasciato bene. Sto sempre là, faccio Quindi lei è la l'attrezzista. precisina del gruppo, passiamo avanti. Invece tu sei... Secondo me Gianni è il tempo ed Enzo è il controtempo. Ok, perciò Se vanno fossimo bene nella insieme. musica, Ok. esatto, esatto. E io vabbè, non mi definisco da sola, io sono... La pausa. No, perché si scorda. Ieri proprio un paio di volte. Non sottolineiamo mai gli errori dell'altro, eh. Se uno sbaglia in scena, dopo dietro le quinte non è che ti fanno proprio la lista di tutto quello che hai sbagliato, ci passano sopra molto No, ma io amichevolmente. lo dico proprio in scena. Io lo dico proprio in scena. ci Quando c'è sbagliate. l'errore tu lo dici. Sì, sì, a me piace molto parlare sotto, che il pubblico non capisce. Qual è il segreto per far ridere? Qui c'è una bella storia, però evidentemente c'è un buon ritmo e delle belle battute. Qual è il segreto per far ridere oggi tu dal punto di vista della scrittura e voi per interpretare bene delle battute? Dal punto di vista drammaturgico, i ribaltamenti. Noi abbiamo, soprattutto nel secondo atto, ogni pochissimo c'è un ribaltamento che porta il pubblico in un'altra direzione. Il famoso colpo di scena. Colpo di Qua ce ne scena. sono Però a diversi. livello invece di interpretazione, un consiglio per chi vuol far ridere. Ci sono tanti giovani oggi che utilizzano... Sorprendere i tempi, perché molte tempi, volte i tempi. anche una battuta che può sembrare non dico stupida, ma insomma normale, però detta nel tempo giusto, con i tempi giusti, un È comico può diverso, far ridere anche perché tranquillamente. oggi esiste anche internet, la rete, i social e nascono anche comici dilettanti ogni minuto. Però reggere la scena per un'ora, 2 ore con una commedia è diverso. A proposito di questo, io che rimango sempre molto in imbarazzo quando i miei figli mi mostrano delle cose che li fanno ridere su internet, Sì. perché la comicità è cambiata tantissimo. Sono molto contenta del fatto che abbiano visto questo spettacolo e tutti e 4 di età diverse l'abbiano trovato molto divertente, e la cosa che li ha colpiti tantissimo è l'interpretazione di Gianni quando fa questo nonno, è veramente irresistibile. Da quando abbiamo iniziato il copione è cambiato tantissimo, Tanto. Come sempre. perché loro sono due caccolari tremendi. Cioè, io mi ricordo di alcune battute che devo dire e le dovevo dire in un certo momento, passano i treni prima che io le possa dire, perché lui ha aggiunto in mezzo delle Quindi è un po' cose. ingrassato lo spettacolo, Sì, dall'inizio ad adesso esatto. avete aggiunto, vabbè, è un po' come ingrassato. capita. Tu hai scritto già pensando a loro, a questa compagine oppure no, questa Sì, commedia? io sì, Ok, conoscevo già quindi- gli attori, ho solo riadattato sul nonno perché ovviamente ha un'età differente, quindi abbiamo Certo. dovuto riadattare su Gianni, però in generale Però anche questo funziona, la scrittura su misura magari fa ridere di No, più questo- perché ti certo. aiuta moltissimo. Quando si ha la possibilità di avere un autore o un'autrice Che ti in questo conosce. caso, che ti conosce, scrive per te, è sicuramente più vincente rispetto a un personaggio che tu poi devi far tuo. Certo. Dovendo fare adesso qualcosa al cinema, vi strutturano tutte e 4, che cosa facciamo? Che cosa vi Famiglia piacerebbe? musicale. Questo è perfetto per il cinema. È perfetta. Produttori, vi Facciamo aspettiamo, un siamo appello. qua. Sì. Con chi vorreste, da chi vorreste essere diretti a Ma questa cinema? è una commedia, quindi Una commedia, un quindi? regista di commedia. Gianluca Anzanelli, Gianluca Anzanelli, Gianluca. Amico nostro, famiglia micidiale. Gianlu, pensaci. Grazie mille di essere stati con noi, adesso un saluto al pubblico di Dietro le Quinte. Un saluto al pubblico, a tutto il pubblico, andate a teatro e seguiteci sui social Enzo Casertano, su Instagram, Facebook e tutti, TikTok, tutto. Allora seguiteci a teatro, soprattutto seguite Dietro le Quinte per scoprire anche dove saremo prossimamente. Io sono Beatrice Fazzi, potete trovarmi anche su Instagram, Facebook e insomma, viva il teatro!
Allora, Alessandra Merico, cercatemi perché sono una TikToker che sta diventando famosa quasi, no? Anche perché con Enzo Casertano facciamo questa serie Ti voglio lasciare e pubblichiamo le prossime date nei teatri se volete seguirci. Seguiteli, non vi dimenticare di seguirli a tutti quanti, poi nel passaggio se vi trovate ci incontriamo, mi fa piacere. Comunque andate a teatro sempre e comunque, al di là se li seguite, se mi seguite, se seguite noi o altri, andate a teatro.